La Sicilia verso lo zero contagi, 7 nuovi casi e 80 guariti. Al via i test sierologici costano dai 10 ai 30 euro, priorità per le categorie a rischio, per cui il servizio sarà gratuito. Mentre la politica nazionale discute sul dare la cittadinanza italiana a 600.000 migranti irregolari, la Sicilia vive un'emergenza nell'emergenza. Si può tornare a messa la prima domenica in cui le chiese saranno aperte ai fedeli il 24 maggio. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. La Sicilia verso lo zero contagi, ci sono 7 nuovi casi e 80 guariti, 0 nuovi infetti nell'Agrigentino. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Nessun nuovo contagio si è registrato ieri nella nostra provincia, secondo il report quotidiano che ci invia l'ASP di Agrigento, fermi sempre a 125 su 289 nuovi tamponi effettuati, che in totale fanno 5.187 eseguiti fino a ieri. Diminuiscono da 8 a 7 ricoverati in ospedale, così come quelli imposti in quarantena scendono da 21, erano a 24. I guariti fanno un notevole balzo in avanti, passano da 78 a 82 e costanti sono le persone decedute a 13. I ricoverati sono sempre suddivisi tra i vari ospedali della Sicilia di Caltanissetta, Palermo e Partinico. I guariti in provincia aumentano un po' in tutti i comuni, 7 a Ribera su 8, 1 è deceduto, 7 ad Agrigento su 13 in isolamento e 2 deceduti, 11 a Menfi su 12, 1 deceduto, 18 a Sciacca su 26, tra cui 4 in isolamento e 4 deceduti. 7 guariti anche a Palma di Montechiaro, 1 in isolamento e 1 deceduto. Nell'isola invece i guariti fanno un notevole balzo in avanti, salendo a ben 910 unità, mentre i deceduti vanno a 251. I nuovi tamponi effettuati nella regione sono 2.696, i positivi solo 7. I contagiati scendono da 74 unità e vanno a 2.127. I ricoverati in netta diminuzione di 14 unità e vanno a 370, tra cui 21 in terapia intensiva, meno 4, in isolamento domiciliare, meno 60 e vanno a 1757. Nelle province Agrigento sempre ferma su 69 unità, in aumento è sempre Catania di 3 casi in più e va a 694, unico capoluogo siciliano che registra ancora casi positivi. Gli altri stabili o in diminuzione, come ad esempio Ragusa, meno 17 e si colloca con 37 contagi. È in nascente di 4 unità e si attesta a 288, Messina 8 in meno con 362, Palermo 9 in meno e va a 396, Trapani meno 21 con 71 casi positivi, Caltanissetta va da 125 a 99, Siracusa stabile con 111 casi. Intanto l'ASP di Agrigento comunica che sul proprio sito istituzionale tutta la collettività può consultare ogni giorno dati e grafici completi sull'andamento dell'emergenza nella nostra provincia. Il report è aggiornato ogni giorno entro le ore 24 e già consultabile in una sezione dedicata del sito dell'ASP. Oltre ai dati numerici sono disponibili anche grafi utili a quantificare con immediatezza il trend della malattia. Al via anche in Sicilia i test sierologici per il coronavirus a pagamento fra i 10 e i 30 euro per la popolazione. Sono le tariffe stabilite dalla circolare dell'assessorato regionale alla salute che disciplina in Sicilia l'uso dei test per la ricerca degli anticorpi del Covid-19 nel sangue. L'assessorato regionale alla salute ha firmato un'ordinanza che autorizza i laboratori pubblici e privati accreditati e contrattualizzati, dotati di strumentazione adeguata a eseguire gli esami del sangue che possono rilevare se il soggetto è stato contagiato e se ha sviluppato gli anticorpi. L'intervento della Regione, spiega Francesca Di Gaudio, responsabile del Centro Regionale Qualità dei Laboratori, è stato fondamentale per calmierare i prezzi e stabilire una sorta di tariffa sociale. La Sicilia fino a ieri era una delle regioni che mancava all'appello dopo l'avvio della fase 2. La priorità è per le categorie ad alto rischio e medico rischio, per le quali le
analisi saranno a carico del Servizio Sanitario Nazionale o dei datori di lavoro. Fra gli esenti anche i ministeri dell'Eucaristia che lavorano sul fronte dell'emergenza, ma anche i privati cittadini potranno sottoporsi al controllo nei laboratori accreditati con tariffe stabilite dalla Regione. Tutti coloro che risultano positivi saranno segnalati all'ASP, messi in isolamento preventivo e sottoposti al tampone, che rimane l'unico strumento di diagnosi valido. Si è parlato delle problematiche nel campo dell'agricoltura e del commercio e nei servizi nel corso di uno speciale dedicato dalla nostra emittente al Covid-19. Ospiti della puntata speciale Rosario Marchese Ragona, presidente di Confagricoltura Agrigento, e Francesco Piccarella di Confcommercio Sicilia. Si sono analizzati vari aspetti della crisi, i finanziamenti concessi dallo Stato e quelli relativi alla finanziaria regionale, con un occhio anche alla fase 2 che segna la ripresa dell'economia isolana messa in ginocchio dall'attuale pandemia. Sicuramente è un'esperienza che difficilmente si potrà dimenticare, non la potremo dimenticare noi, imprese, non la potranno dimenticare i cittadini, non la potranno dimenticare sicuramente i nostri figli che sono rimasti loro malgrado 50 giorni materialmente chiusi in casa, e naturalmente da un punto di vista appunto aziendale 50 giorni di tanti settori con incassi zero naturalmente pongono assolutamente in estrema difficoltà tutto il tessuto produttivo siciliano del commercio. Ci sono naturalmente fattori, comparti come ad esempio quello della ristorazione, come quello dei parrucchieri, come quello dei bed and breakfast che sono stati, e del turismo in generale, che sono stati appunto loro malgrado necessariamente chiusi o comunque non avendo avuto la possibilità di poter lavorare. Oggi ci troviamo in una nuova fase, siamo naturalmente in attesa di provare a capire quando questi comparti potranno riaprire e quindi da lì cominciare a riprogrammare un po' di futuro. Come Confcommercio Sicilia abbiamo naturalmente fatto parte dei tavoli del governo regionale. Proprio l'altro ieri c'è stato un incontro con il presidente Musumeci e la giunta, dove abbiamo naturalmente ribadito come questo difficile momento, un momento drammatico per le nostre aziende, ha necessità di riprendersi e di riprendersi naturalmente nella maniera migliore. Devo dire che in agricoltura non ci siamo fermati tra mille difficoltà, perché poi la primavera non aspetta, dobbiamo fare i conti con la natura, ma devo dire che abbiamo avuto grandissime difficoltà nel reperimento della manodopera. È legittimo da parte di alcuni lavoratori, nonostante le precauzioni che nelle nostre aziende abbiamo preso, non venire a lavorare. C'era chi si spaventava, c'è chi temeva, e quindi chiaramente non puoi costringere le persone a venire a lavorare, il che ci ha portato a dimezzare, se non di più, la forza lavorativa nelle nostre aziende, e difficilmente abbiamo trovato manodopera. Quindi abbiamo faticato affinché poi nelle nostre tavole, nelle tavole di ognuno di noi, potessero arrivare quegli alimenti importanti. Di contro ci sono alcuni settori, vedi quello del vino, che sta soffrendo tantissimo, legato al canale Orega, e quindi abbiamo delle nostre aziende, dei nostri associati con le cantine piene di vino, non sono riusciti a vendere una bottiglia di vino per Pasqua in questi giorni un po' determinanti nella loro attività commerciale. Le nostre aziende agrituristiche sono al collasso, le nostre fattorie didattiche hanno perso tutte le loro prenotazioni. Non viviamo un grande momento, e devo dire che anche per le produzioni in itinere, mi riferisco ai meloni di Licata, ai carciofi della fascia costiera, alimenti, agli ortaggi, avendo difficoltà nella manodopera, abbiamo aumentato i costi di produzione, quindi della raccolta. Mentre Roma discute, Sagunto viene spugnata. Così sulla vicenda migranti al Senato il ministro dell'Agricoltura Teresa Bellanova dell'area renziana suggerisce di regolarizzare i braccianti clandestini, 600.000 persone sfruttate dal fenomeno comunemente chiamato caporalato.
ma dare ai migranti la cittadinanza italiana non ci pensa il Movimento 5 Stelle e quindi non vuole inserire nel decreto cure Italia bis la sanatoria degli immigrati irregolari. E mentre Roma discute, ecco cosa accade nei fatti. Eugenio Cairone. Tranquilli è il caso di dire, considerato che i migranti, visti aggirarsi per l'Agrigentino fino ad arrivare nel capoluogo, erano stati sottoposti al tampone Covid-19, risultato negativo. Un dato che rassicura, ma non cancella naturalmente la gravità della situazione in cui la provincia di Agrigento si ritrova a fare i conti con sbarchi continui a Lampedusa, ai quali si aggiungono quelli fantasma, la cui ripresa la dice lunga su come vengono effettuati i controlli via mare. La gente, giustamente preoccupata, si chiede com'è possibile che un barcone pieno di migranti arrivi fino alla costa, da dove ci si può dileguare senza problemi, con le forze dell'ordine chiamate poi a dare la caccia all'uomo, così come è successo anche ieri. Tra gli ultimi arrivati ci sarebbe anche un presunto scafista arrestato. Sulla vicenda degli sbarchi è intervenuto anche il sindaco di Agrigento, Lillo Firetto, per il quale servono controlli in sicurezza. I comuni, dice Firetto, non si possono lasciare soli a dover affrontare le soluzioni. Il governo, aggiunge il sindaco di Agrigento, deve tutelare i cittadini che sono rispettosi delle regole in atto. Insomma, mentre si chiede fermezza per contrastare il fenomeno, si continua a fingere di non sentire, lasciando tutto nella vergogna. Intanto la squadra mobile di Agrigento ha eseguito l'arresto di 8 stranieri per essere tornati in Italia malgrado l'espulsione e alcuni perché ricercati per spaccio. Tutti erano sbarcati a Torre Salsa. Il lavoro investigativo è coordinato dalla Procura della Repubblica di Agrigento. Si può tornare a messa, è stato firmato a Palazzo Chigi il protocollo che permetterà la ripresa delle celebrazioni con i fedeli. Entrerà in vigore lunedì 18 maggio, dunque significa che la prima domenica utile per andare a messa è il 24 maggio. C'è il servizio di Lello Casesa. Sarà il 24 maggio il primo giorno in cui sarà possibile celebrare le messe con i fedeli. È stato firmato finalmente a Palazzo Chigi il protocollo dal Presidente della CEI, dal Presidente del Consiglio Conte e dal Ministro dell'Interno Luciana Lamorgese. Il protocollo entra in vigore il 18 maggio ed indica le misure da rispettare riguardo l'accesso ai luoghi di culto, l'igienizzazione dei locali e degli oggetti, gli accorgimenti da adottare nelle funzioni e nei sacramenti e la comunicazione da organizzare per i fedeli, nonché alcuni suggerimenti di carattere generale. Il testo è la sintesi di una profonda collaborazione fra il Governo, il Comitato Tecnico Scientifico e la CEI nella convinzione di contribuire anche attraverso la preghiera al superamento della crisi in atto. Sarà il parroco ad individuare la capienza massima dell'edificio e garantire il rispetto sul distanziamento delle persone e non come avviene in questa fase per i funerali con 15 persone al massimo. Gel igienizzante all'ingresso, mascherine e ostia senza contatto sono alcune delle regole da rispettare e soprattutto la distanza fra i fedeli, almeno 1 metro laterale e frontale. Ci saranno dei volontari all'ingresso delle chiese che potranno garantire la corretta organizzazione. In chiesa si dovrà entrare con mascherine ed i parroci dovranno ricordare ai fedeli che se qualcuno ha sintomi influenzali o una temperatura superiore a 37 gradi e mezzo deve uscire immediatamente ed andare a casa. Non è ammesso l'accesso in chiesa a chi ha avuto contatti nei giorni precedenti con malati di Covid o chi ha avuto contatti con contagiati. Sono particolarmente favorite le celebrazioni all'aperto ed in questo la Sicilia, grazie alle temperature calde, potrebbe accogliere una presenza maggiore di fedeli all'aperto nel rispetto assoluto delle norme in materia. In questa fase niente libretti per i canti, niente coro, possibile solamente l'organista o il musicista per cantare la messa. In un tempo in cui siamo stati costretti all'isolamento, la celebrazione delle messe con la presenza dei fedeli rappresenta un segnale di ripresa della normalità e soprattutto di speranza per tutte le comunità religiose. E il 18 maggio dovrebbe essere la data della riapertura anche di parrucchieri, barbieri e centri estetici. Vediamo.
Già noi anche prima del decreto avevamo chiuso. Gli aiuti di Stato, regionali, arrivano, non arrivano, quindi un momento difficilissimo. Sì, è molto difficile, perché se pensi che in questo periodo per noi parrucchieri soprattutto, comunioni, cresime, la Pasqua, è un momento importante per l'economia. Poi per gli aiuti ancora oggi la cassa integrazione ai miei operai non è arrivata, le famose 600 euro sono arrivate in ritardo, sono arrivate comunque. Però il problema è l'affitto, ci sono tanti problemi che dovrebbero aiutarci ad affrontare, perché stiamo in difficoltà. Si parla di riapertura, come si affronta dopo questa bella batosta? Ci saranno dei cambiamenti. Si spera che il giorno 18 ci diano ok per partire. Già si sa quale precauzioni prendere? Oppure... No, ancora ci sono molte voci in giro, ancora no. Ieri ho sentito un amico mio dalla Puglia che il 18 gli hanno dato la conferma di apertura e i protocolli. E diciamo che sono quelli che noi sappiamo. Sanificazione, mascherine, termometro per la temperatura. Quindi quasi un'ansia dalla riapertura anche per tentare di rintuzzare la crisi economica, perché parliamo di una crisi che comunque già c'era prima e forse il coronavirus ha dato il colpo decisivo. Ci saranno delle perdite serie per come ci sono state, però dobbiamo riorganizzarci, dobbiamo ripartire intanto. Speriamo in un governo più attento. Molte volte si sentono grandi pensieri sull'economia, ma chi vive realmente la situazione, come affrontarlo? Guarda, secondo me uno dei problemi che abbiamo in Italia è proprio il fatto che sul tavolo non ci sono mai dei professionisti. Poi dietro ad ogni attività, dietro ogni piccola partita IVA, ci sono veramente dei sacrifici. Un grido d'allarme, spesso e volentieri dalle interviste che abbiamo fatto agli esercenti commerciali, la cosa principale è il sentimento di sentirsi comunque non soli. Quando tu senti delle notizie, decreti, leggi, c'è poca chiarezza. Per esempio, noi abbiamo chiuso il 9 marzo, prima che arrivasse il decreto, lasciati abbandonati, perché mi sento con i ragazzi mi dicono che ancora non è arrivata la cassa integrazione. Lasciati così. Cioè, bisognerebbe essere più vicino, perché comunque noi siamo delle persone che viviamo di poco, e quindi c'è bisogno di più assistenza, più essere più, tra virgolette, presi con attenzione. Quindi più certezza e più vicinanza delle istituzioni. Caso CIG in deroga, il sindaco di Messina, Cateno De Luca, afferma: non basta offrire la testa del dirigente, i lavoratori chiedono soldi, il primo cittadino è pronto a occupare l'assessorato regionale del lavoro a seguito dello scandalo della richiesta da parte dei sindacati della somma di 10 euro da corrispondere ai dipendenti per ogni pratica in più analizzata per la cassa integrazione. C'è il servizio. Sono state confermate le vergogne che sapevamo e da questo punto di vista quindi la conferma anche del patto scellerato che credo avete visto tutti quanti, a me è arrivato pure. Qui c'è la bozza dell'accordo tra le organizzazioni sindacali e il direttore generale dell'assessorato al lavoro, dove veniva previsto che per ogni pratica doveva essere dato 10 euro per le pratiche liquidate entro il 30 di maggio, pratica di cassa integrazione. Poi per le pratiche liquidate dall'1 al 15 di giugno veniva dato a 9 euro come penalità perché c'era il ritardo, pensate un po', 1 euro in meno, e per le pratiche liquidate dal 16 al 30 giugno veniva riconosciuto 8 euro. Non è tanto la questione dell'importo che mi fa incazzare, ma il fatto di aver sottoscritto una sorta di patto scellerato per costringere le famiglie siciliane ad aspettare fino a fine aprile per avere la cassa integrazione in deroga. C'è una cosa vergognosa, è questo. Il Presidente Musumeci o domani comunica ai siciliani, a queste famiglie, entro quanto risolvi il problema e con quale soluzione. Io non ho chiesto la testa dell'assessore al lavoro perché io non faccio il collezionista di teste, non mi interessano le teste, mi interessa la risoluzione del problema per chi aspetta di poter mettere in pentola qualche cosa grazie alla cassa integrazione in deroga e a qualche direttore di ex ufficio di collocamento il quale ha tentato di arrampicarsi sugli specchi, beh, si risparmi per cortesia, perché in ogni caso il suo è l'ufficio e anche il suo l'ufficio che doveva partecipare a
a ottenere questi risultati. Le date le sappiamo tutti, siete una grande vergogna, avete proprio da questo punto di vista indignato tutti i siciliani. Ora quello che vi dico è: risolvete il problema e risolvetelo subito. La politica risponda entro quanto risolve il problema. Diversamente veniamo noi a risolvere il problema a Palermo. Abbiamo anche noi le soluzioni. Se vi mancano gente che hanno voglia di lavorare, ve le troviamo noi. Se vi manca gente in grado anche di lavorare a gratis per poter dare i soldi a questi, a chi li aspetta già da oltre un mese, ditecelo una volta per tutte. Ma vi dico che avete un esercito di oltre 10.000 persone alla regione siciliana e che con un semplice ordine di servizio, per ora, presidente della regione, assessore al lavoro, voi in ogni caso potete fare in via straordinaria, a spostare, assegnare a quel servizio tutto il personale che volete. Queste sono le risposte che i siciliani pretendono e questo dovete dare entro domani. Grazie. Iniziativa di solidarietà a Licata condotta dalla Polizia Municipale. Margherita Trupiano. Straordinaria azione di solidarietà a Licata condotta dal comandante dei vigili urbani della città Giovanna Incorvaia, sostenuta dall'intero corpo di polizia municipale e non solo. Quest'ultima, il 27 febbraio, alla diffusione delle prime notizie che lasciavano presagire che il Covid-19 avrebbe rappresentato un'emergenza senza precedenti e che per questo avrebbe determinato grosse difficoltà nelle fasce più deboli, ha effettuato una donazione per l'acquisto di alimentari. L'iniziativa di Giovanna Incorvaia, partita da una spinta di natura personale finalizzata a prevenire azioni determinate dalla disperazione, ha immediatamente raccolto il consenso e il desiderio di esprimere solidarietà dell'intero corpo dei vigili urbani, che è intervenuto con contributi a sostegno della colletta alimentare. Ma ci ha raccontato il comandante della Polizia Municipale di Licata, era un tam tam inarrestabile. Presto e senza che nessuno lo avesse richiesto, aziende, privati, associazioni, carabinieri, guardia di finanza, vigili del fuoco, capitaneria di porto si sono proposti per dare aiuto. La colletta ha dato esiti strepitosi per i quali il comandante Incorvaia ringrazia tutti. Ben 598 pacchi spesa contenenti ogni ben di Dio sono stati consegnati dai vigili urbani uno ad uno, casa per casa, ai meno abbienti. Una solidarietà senza precedenti, afferma il capo della Polizia Municipale, una donna conosciuta per la sua elevata capacità professionale ma anche per un forte tratto umano che anche in questa occasione l'ha distinta nella capacità di avviare e condurre un'azione solidale di grande portata che certamente meritava di essere conosciuta. Il governatore dei Lions in Sicilia, Angelo Collura, presenta 3 progetti di solidarietà in favore di Grotte, Licata, Zafferana e Etnea. Vediamo. Carissimi, buongiorno, sono qui per presentarvi l'evento che domani pomeriggio a partire dalle 18 sarà possibile vedere sulla nostra pagina Facebook del distretto 108 YB Sicilia. Si tratta di una tavola rotonda dove saranno presenti i destinatari di 3 progetti che la LSIAF ha approvato e da noi presentati e che riguardano il comune di Licata per l'acquisto di un idrovoro, e quindi sarà presente tanto il sindaco Galanti quanto il presidente del Lions Club, l'amico Salvatore La Lumia, il sindaco di Grotte con il presidente del club Calogero Patanella e il direttore responsabile del progetto, l'amico Nino Cardaci, per la realizzazione di un caffè Alzheimer. Inoltre sarà presente il sindaco di Zafferana Etnea, l'amico Alfio Russo, con la presidente del club, l'amica Michelacci, e inoltre saranno presenti tanto il responsabile del distretto per quanto riguarda la LSIAF, la fondazione internazionale, quindi che il Lions Club ha, l'amico Vincenzo Spada, oltre che il past presidente internazionale, l'amico Giuseppe Grimaldi, nella qualità
di responsabile dell'area europea della LCAF. Tutto l'evento verrà coordinato dall'instancabile, l'immancabile professor Francesco Pira, socio Lions, che sicuramente creerà le condizioni perché domani ancora una volta verrà affermato il principio dell'ionismo imprescindibile sul territorio e che sicuramente si pone a servizio della comunità e che diventa una ciglia di trasmissione importante per quanto riguarda il rapporto tra istituzione e la realtà, ma al tempo stesso un lionismo del fare che si mette a disposizione concreta della comunità. Insieme possiamo, ci vediamo domani pomeriggio, un abbraccio a tutti. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. Didattica a distanza, oltre la finestra, un progetto che ha coinvolto gli studenti dell'Istituto Giuseppe Tomasi di Palma di Montechiaro. Margherita Tropiano. Oltre la finestra è un video realizzato dall'Istituto Comprensivo Tomasi di Lampedusa di Palma di Montechiaro, diretto da Laura Sanfilippo, che sotto l'attenta e geniale regia del maestro Graziano Mossuto ha dato la possibilità agli alunni di reinterpretare, ognuno da casa propria, tramite l'uso creativo dei telefoni cellulari, il brano di Simon and Garfunkel, The Sound of Silence. In questo periodo di limitazioni e incertezze, afferma il dirigente scolastico Laura Sanfilippo, la nostra scuola ha voluto mostrare come operi la didattica a distanza. Gli alunni, continua, hanno utilizzato il loro gusto personale interpretando le indicazioni dei docenti in un'azione corale di partecipazione che apre a riflessioni e permette di ripensare la didattica. Il video. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because some vision softly creeping left me stand while I was sleeping, and the vision that was playing in my brain still remain within the sound of silence. In little dreams I walk alone, narrow street of cobblestone, near the hello of a street lamp, I turn my color to the golden lamp. When my eyes were stared by the flash of the neon light, this splendid night, and touch the sound of silence. Light they saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people saw their voices never
Il 9 maggio del 1978 in un piccolo lembo della Sicilia, Cinisi, in provincia di Palermo, veniva trovato il corpo di un giovane attivista di sinistra, Peppino Impastato. Inizialmente fu fatto passare come un omicidio a sfondo terroristico, ma tutti sapevano che ad ammazzare Peppino era stata la mafia. Domani ricorre il 42esimo anniversario di quell'omicidio. Vediamo. Peppino era figlio della generazione del 68, faceva parte di una organizzazione della sinistra extraparlamentare del tempo, lotta continua, e come tale stava dalla parte degli oppressi. E di Peppino ricordo la estrema coerenza unita alla intransigenza nella sua azione. Quindi credo che uno dei lasciti principali di Peppino possa essere la coerenza, che tra l'altro lo ha portato a scontrarsi in famiglia col padre, che era vicino, contiguo ad ambienti mafiosi. Come ricordare domani Peppino in un momento di pandemia, quindi nessuna manifestazione? Ci sarà con ogni probabilità domani dal balcone di quella che fu Radio Out uno striscione, lo striscione tradizionale che ogni anno noi appendiamo al balcone per la manifestazione, e poi in diretta streaming con altre associazioni di Cinisi e del circondario. Delle manifestazioni per dire che ancora Peppino è presente, che è presente la sua lotta. È stato anche un esempio e un modello non solo per noi, insomma, ma per adesso centinaia di migliaia di giovani, ragazzi, persone in tutta Italia. Quello che ci lascia è l'estremo coraggio, la consapevolezza di un rischio comunque da correre. Da noi in quel periodo chi faceva determinate lotte si trovava a scontrarsi con il potere politico mafioso. Cosa potrebbe dare Peppino Impastato all'informazione di oggi? Allora le radio libere furono uno strumento diciamo di quello che noi chiamavamo il movimento, al fine di fare controinformazione, che poi per noi e per Peppino era la informazione giusta, vera, quella che doveva, come dire, rivelare una verità che spesso l'informazione ufficiale, la stampa ufficiale tradizionale non riportava. E l'ironia è stata un'arma importantissima che il potere odia, perché viene messo a nudo. L'esempio di Peppino e anche quello di Mauro Rostagno può essere utile per chi voglia avvicinarsi al giornalismo e fare informazione. La figura, quello di Peppino Impastato, per un giornalista che anche nei momenti di scoramento riesce a far rinascere la voglia della lotta. In un momento come questo, in cui prevalgono alcuni disvalori, in cui le realtà che dovrebbero essere oggetto veramente di attenzione, penso ai migranti, penso ai disoccupati, penso alle realtà dei diseredati e delle persone emarginate. In un momento come questo, in cui ci vorrebbe un intervento anche sul piano dell'informazione, penso che sia importantissimo seguire, come dire, figure come Peppino. Il Cappero delle Olie diventa DOP, da oggi è inserito nel registro delle denominazioni di origine protetta. C'è il servizio. I Capperi delle Olie diventano DOP. Al Cappero delle Isole Olie si aggiunge una nuova IG Food italiana nel registro europeo. La denominazione di origine protetta Cappero delle Isole Olie designa i capperi intesi come boccioli fiorati ed i cucunci intesi come frutti. Per valorizzare il prodotto, in passato, è stato costituito un consorzio con circa 60 aziende. L'8 maggio è il giorno ufficiale della nuova DOP. Nelle olie annualmente si raccolgono circa 600-700 tonnellate di capperi. Per essere DOP
Il cappero delle Eolie dovrà essere struttura solida, forma sferica o leggermente appiattita con apice pronunciato, superficie glabra, colore verde tendente al senape con striature violacee, privi di sostanze estranee visibili, calibro non inferiore a 4 mm per i capperi e non superiore a 20 mm per i cocunci, sapore intenso e pungente, odore aromatico, forte, senza alcuna inflessione di muffa o odori estranei. I capperi vengono generalmente conservati al sale marino e in salamoia. Per godere del prezioso riconoscimento, anche l'attività di confezionamento dovrà avvenire nella zona delimitata di produzione. Solo così si potrà infatti mantenere le caratteristiche genuine del prodotto. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. Prima della sigla c'è un video. A presto. Ho riflettuto molto in questi giorni cercando di dare un senso. Perché un fottuto senso ci dovrà pur essere a tutta questa assurda situazione che siamo costretti a vivere. Ho immaginato che il virus potesse parlare e ho immaginato ciò che ci direbbe attraverso una lettera se potesse farlo. Ciao, sono Covid-19. Molti di voi mi conosceranno più semplicemente come coronavirus. Scusate il poco preavviso, ma non mi è dato far sapere quando arriverò, in che forma e forza mi presenterò a voi. Perché sono qui? Diciamo che sono qui perché ero stanco di vedervi regredire anziché evolvervi. Ero stanco di vedervi continuamente rovinare con le vostre mani. Ero stanco di come trattate il pianeta, ero stanco di come vi rapportate l'un l'altro, ero stanco dei vostri soprusi, delle vostre violenze, delle guerre, dei vostri conflitti interpersonali, dei vostri pregiudizi. Ero stanco della vostra invidia sociale, della vostra avidità, della vostra ipocrisia, del vostro egoismo. Ero stanco del poco tempo che dedicate a voi stessi, alle vostre famiglie. Ero stanco della poca attenzione che riservate molto spesso ai vostri figli. Ero stanco dell'importanza che spesso date alle cose superflue a discapito di quelle essenziali. Ero stanco della vostra ossessiva e affannata ricerca continua del vestito più bello, dell'ultimo modello di smartphone, della macchina più bella solo per apparire realizzati. Ero stanco dei vostri tradimenti. Ero stanco della vostra disinformazione, ero stanco del poco tempo che dedicate a comunicare tra di voi. Ero stanchissimo delle vostre continue lamentele, quando non fate nulla per migliorare le vostre vite. Lo so, sarò duro con voi, forse troppo, ma non guardo in faccia a nessuno. Sono un virus. Il messaggio che voglio dare è semplice. Ho voluto evidenziare tutti i limiti della società in cui vivete, perché possiate eliminarli. Ho voluto fermare tutto apposta perché capiate che l'unica cosa importante a cui dovrete indirizzare tutte le vostre energie d'ora in avanti è semplicemente una: la vita. La vostra e quella dei vostri figli, e a ciò che è veramente necessario per proteggerla, coccolarla e condividerla. Vi ho voluti il più possibile rinchiusi e isolati nelle vostre case, lontano dai vostri genitori, dai vostri nonni, dai vostri figli o nipoti, perché capiate quanto sia importante un abbraccio, il contatto umano, il dialogo, una stretta di mano, una serata tra amici, una passeggiata in centro, una cena in qualche locale o una corsa al parco all'aria aperta. Da questi gesti deve ripartire tutto. Siete tutti uguali. Siete tutti uguali. Non fate distinzioni tra voi. Io sono di passaggio, ma i sentimenti di vicinanza e collaborazione che ho creato tra di voi in pochissimo tempo dovranno durare in eterno. Vivete le vostre vite il più semplicemente possibile. Camminate piano, respirate profondamente. Fate del bene. Godetevi la natura. Fate ciò che vi piace e vi appaga e createvi le condizioni per non dover dipendere da nulla. Quando voi festeggerete, io me ne sarò appena andato. Ma ricordatevi di non cercare di essere persone migliori solo in mia presenza. Addio.